Anch'io ho provato a fumare, ma mi sono reso conto che mi toglieva fiato, energia e soldi. Se ora sono un calciatore famoso è perché ho smesso di fumare. Questi sono i polmoni che avrei avuto se avessi continuato a fumare. Mentre questi sono i miei polmoni, ora che non fumo, e mi permettono di essere un grande atleta. Non credisci, però. Quello è bruttino, vai! Ci siamo! Ci siamo! Sto imbriaco fracico, porco di... Ho smesso di fumare. Ho smesso di fumare. Ho smesso di fumare. Ho smesso di fumare. Grazie.